un po' di gamba non è male questo fa prima fatta per non la settimana la scena vabbè mi compri il suolo un giorno mi vedrete in mare dai dai guarda ho toccato un trane anche qui gonfia vanno qua veloce sennò si sgonfia questo è il culo del buba che qua in su giù non ci voltate un cazzo dito perchè è troppo facile guarda no guarda no guarda no guarda no guarda no guarda no ma quanto ci sta vai vai guarda no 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 Non sbagli niente! Hai visto? Intenzione! Michele, aspetta, io lo faccio vedere annello come ciclano.